completamente e trovo io i punti che mi servono da sbloccare. Bravo. Abbandonata. Bravissima. Lascia tutto abbandonato. Bravissima, rilassa. Rilassa. Ok, brava. Ok. Rilassati completamente, lasci i piedi. Bravo. Bravissima. Pancia in su. E rilassa. Fammi una bella ispirazione. Fuori l'aria. Ancora. Vai. Un'altra, inspira. Brava. Fai una bella ispirazione. Fuori. Inspira. Fuori. Inspira. Fuori. Inspira. Brava. Morbida, morbida, respira normale. Inspira e fuori. Va bene. Fa una bella ispirazione e fuori. Bella ispirazione e fuori. Bravissima. Bella ispirazione e fuori. Adesso ispirazione profonda. Brava. Inspira, inspira, inspira. Dentro, vai. Dentro l'aria, vedi dentro. Brava, dentro, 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 brava. E fuori. Respira normale adesso. Respira normale. Brava. Fammi una bella ispirazione. Fuori. Ancora una bella ispirazione. Fuori. Bravissima. Ok. Adesso ispirazione più profonda che vuoi e fuori l'aria. Bravissima. Più profonda che vuoi e fuori l'aria. Più profonda che puoi e fuori l'aria. Vai ancora più profonda, forte ispirazione, brava, forza e fuori. Forza, bella ispirazione. Eccolo qui, bravissima. Fa una bella ispirazione, questo è un po' forte, adesso basta, vai, brava. Ok, ispira un po' di più, vai forte, sblocca bene il torace, vai, sblocca lo sterno, brava. Ok, riposati un pochino e respira così. Allora ci giriamo da questo lato
completamente verso di me, brava, leggermente più centrale verso il pettine, ok, stop, stendi le gambe completamente, brava, ti rilassi, ok, non mi aiutare, rilassata, così, perfetto, lascia morbida. Lascia piede, mi fa una bella ispirazione e fuori l'aria, rilassa, ok, pancia in su, bravissimo, giù le gambe e rilassati, una bella ispirazione e fuori l'aria, rilassa, bravissimo, morbida, brava, le gambe, rilassa tutti i puoi, fa una bella ispirazione e fuori l'aria, brava, lascia fuori, ok, braccia lungo i fianchi, rilassati completamente, rilassa, brava, adesso gira la testa dall'altro lato, bravissimo, lascia tutto morbido, faccio io, più rilassata che puoi, brava, lascia morbido, morbida, morbida, eccola, bravissima, ok, allora, poggio il mento e ruoto la testa dove preferisci, va bene, rilassa, mi fai una bella ispirazione e fuori l'aria, bravissima, un'altra ispirazione e fuori l'aria, ok, mi fai l'ultima ispirazione e fuori l'aria, brava, ok, questa è la prima di farla, benissimo, morbida,
inspira, fuori, inspira, ok. Mi fai bella ispirazione, fuori l'aria, bravissima, di nuovo, adesso bella ispirazione, fuori l'aria, brava, ok, buono, perfetto. Adesso mettiti su questo fianco, girata verso di là, brava. Rilassata così va benissimo. Mi lasci cadere, vieni un pochino più fuori perché mi lasci questo piede leggermente fuori, quindi vieni verso il basso, verso il lettino basso, vieni giù. Ok, questo me lo lasci leggermente fuori, questo leggermente piegato, bravissima. Vediamo così sulla testa, ti rilassi del tutto, brava, morbida, morbida. Adesso mi fai una bella ispirazione e fuori l'aria. Brava, ok, rilassa, morbido, brava, adesso più rilassata che puoi, morbido, morbido, rilassa, brava, lascia morbido, ok, bravissima. Ok, perfetto. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Ciao!